Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Finalmente si ritorna a registrare, si ritorna sul canale con un video nuovo di zecca. Innanzitutto buona stagione motociclistica 2025. Siamo qui per parlare di una piccola miglioria. Ci tengo ragazzi a precisare che questo video non è in nessun modo sponsorizzato dall'azienda produttrice di questa miglioria per la mia moto. La modifica di cui sto parlando è il nuovo scarico per la Tracer. Ho optato per un Roz Italia essendomi trovato già bene sulla mia MT-07. Lo scarico è stato pagato regolarmente fino all'ultimo centesimo. Sono molto felice di averlo preso. Per chi non lo sapesse, io ormai sono in Veneto per motivi lavorativi. Non so se già da questo video o dai prossimi vedrete un pochettino di novità. Lo so che abbiamo postato poco, ma siamo per tornare, la stagione sta per cominciare, quindi ragazzi, contenuti così. Come si è evoluto un po' il montaggio dello scarico? Inizialmente io e il delinquenzo ci siamo prodigati a smontare lo scarico originale. Sui video del tubo si vedeva che era necessario lo smontaggio del cavalletto centrale della Tracer. In realtà, grande merito del delinquenzo, siamo riusciti a smontare lo scarico originale anche senza lo smontaggio del cavalletto centrale. Dopo aver smontato lo scarico originale, abbiamo piano piano iniziato a collegare tutte le varie parti dello scarico aftermarket, quindi Roz Italia, Special, Carbon. Abbiamo iniziato ovviamente dai collettori che andavano agganciati con gli appositi dadi originali, quelli non vanno buttati. La parte più difficile è stato il montaggio appunto del terminale al di sotto della moto, e lì bisogna fare un pochettino a due persone perché in uno diventa complicato, anche perché le parti da raggiungere lì sotto la moto sono un pochettino nascoste. Però ci eravamo dimenticati una cosa, infatti adesso voi starete vedendo la prima accensione della moto l'abbiamo fatta, e personalmente mi sono un po' spaventato perché ho sentito un sound un po' metallico. Poi, dopo esattamente 2 secondi, mi sono ricordato che i dadini dei collettori li avevamo fissati ma non serrati. Una volta spenta la moto e fissati, serrati bene i dadi, abbiamo fatto la prima accensione che sinceramente come quantità di volume non immaginavo fosse così similare al non avere uno scarico, però è tanto bello avere lo scarico aftermarket. Sono felice della spesa che ho fatto. Ripeto, questo video non è sponsorizzato in alcun modo da Roz Italia. Ora, al di là della quantità di meme infinita che è uscita fuori dal montaggio dello scarico, ho fatto una prova ragazzi sul Vesuvio. Vi lascio adesso con un piccolo video di prova, e al di là dei colori magnifici sul Vesuvio fatemi sapere nei commenti che ne pensate. Soprattutto iscrivetevi al canale. Si ringrazia ovviamente Yannax Marco che ci ha aiutato durante il montaggio, e il signor delinquenzo. Quindi vi lascio con la prova. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, commentate, fatemi sapere cosa ne pensate di questo scarico, se sono riuscito a darvi la stessa sensazione di essere lì in sella con me. Detto ciò, noi ci vediamo al prossimo video dal sottoscritto MSP Moto. Per questo video è tutto, ciao!
Mm-hmm.